Un vecchio proverbio recita Buon tempo e mal tempo non durano tutto il tempo Un adagio che calza a pennello per descrivere quanto sta accadendo da qualche settimana intorno al Catania Il capo di Monopoli aveva riportato in auge critiche e pessimismo Ma è bassata la larga vittoria sulla Cavese per far tornare sorrisi e ottimismo Ma si sa, gli esami non finiscono mai, come recitava Edoardo De Filippo E nell'orge dei dibattiti che si sono susseguiti in questi giorni Tra un io l'avevo detto, un io l'avevo intuito e il più tradizionale e abusato io ci ho sempre creduto La squadra di Camplone domenica sarà sottoposta a un altro test Quello con la regina che potrebbe, in caso di sconfitta, ridare fiato agli iscritti al partito della vergogna Per intenderci quello che ogni stagione si cibba di disfatte È innegabile che questo Catania abbia ancora dei limiti che, però, potranno, almeno questa è la speranza Essere superati nel corso della stagione Se lo augura al mister Rossazzuro, come ogni tifoso etneo Che da cinque anni attende e sogna di centrare la promozione in Serie B per sfogare la propria felicità Perché Catania è una città che subisce quasi ogni giorno l'inganno delle promesse e delle parole E dunque è logico, diremo quasi naturale, che il Catania sia l'ultimo patrimonio sentimentale da difendere E a cui aggrapparsi con tutte le forze Le disfatte del Catania si riflettono sugli umori di un popolo e di una tifoseria Che ripongono sulla squadra rossa-azzura le attese di un riscatto non solo sportivo ma anche sociale In questo forse c'è poca logicità Ma l'augurio è che la dirigenza etnea, mister Camplone e la squadra Capiscono che in campo non va solo una squadra ma un'intera città